Voglio deporre un uovo. Amico gatto, si vede che sei un animale buono, perciò ti chiedo di farmi 3 promesse. Mi accontenterai? Stridette Kenga. Zorba pensò che con un uccello delirante in uno stato così pietoso si poteva solo essere generosi. Ti prometto tutto quello che vuoi, ma ora riposa. Non ho tempo di riposare, promettimi che non ti mangerei l'uovo. Prometto che non mi mangerò l'uovo, ripeté Zorba. Promettimi che ne avrai cura finché non sarà nato il piccolo. Prometto che avrò cura dell'uovo finché non sarà nato il piccolo. E promettimi che gli insegnerai a volare, stridette Kenga guardando fisso negli occhi il gatto. Allora Zorba si rese conto che quella sfortunata gabbiana non solo delirava, ma era completamente pazza. Prometto che gli insegnerò a volare! E mentre Kenga esalava l'ultimo respiro, un ovetto bianco con delle macchioline azzurre rotolò accanto al suo corpo, impregnato di petrolio. Ciao, sono Anna e lui è Fonzi. Volevo dirvi di leggere questo libro perché esprime un forte messaggio di fedeltà, fiducia e spirito di squadra. Ciao, sono Giada. Leggi questo libro perché offre ottimi spunti di riflessione riguardo le nostre vite e riguardo alle persone che ci stanno intorno. Ciao, sono Agata e lui è Cuzco. Abbiamo scelto questo libro perché, nonostante sembri una favola per bambini, ha un significato molto profondo. Leggi questo libro perché insegna ad apprezzare la diversità e a sfruttarla per la propria crescita personale. Bene, gatto, ci siamo riusciti, disse sospirando il poeta. Sì, sull'orlo del baratro ho capito la cosa più importante, miagolò Zorba. Ah sì, e cosa ha capito? Che vola solo chi osa farlo.